Sì! Na, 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 porco giù! Per questo vostro sollazzo Non lavoro più da marzo E con questo vostro andazzo Provocate imbarazzo Lo dice a un bravo ragazzo Voi mi avete E' rotto il... La ricapirà un lente La più alta prece La variazza è più conagliosa Questa qua in Sudafrica Non si sa c'è carne di bagie Non si sa c'è palunque di bagie Non si sa c'è caldo di bagie Non si sa c'è palunque di bagie Non si sa... Ah, non si sa, John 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 La ricapirà un lente Ata Ehm...